L'estate è un momento in cui si acuisce il triste fenomeno dell'abbandono degli animali da compagnia, un'assoluta crudeltà ingiustificabile che evidenzia come quello che dovrebbe a pieno titolo fare parte della famiglia che lo ha adottato viene considerato alla stregua di un giocattolo e un ingombrante oggetto. Purtroppo è una circostanza in crescita che invero non è riferibile solo all'estate, ma che è una costante in ogni stagione, che registra dei picchi in questo periodo, al punto tale che la Polizia di Stato ha ritenuto fosse necessario fare uno spot. Eccolo. No. Ancora oggi, in estate, troppi cani vengono abbandonati. Abbandonare un animale domestico non solo è un reato, ma gli provoca sofferenza e può anche ucciderlo. I cani sono amici fedeli, ci seguono ovunque, ci proteggono, ci fanno sorridere anche nei momenti difficili. Non abbandoniamoli mai. L'amicizia è una cosa seria, recita lo spot, e non è solo un atto di inciviltà e insensibilità l'abbandono, che crea profonda sofferenza nell'animale, la cui sorte spesso ad abbandono avvenuto è quella di incontrare la morte, ma anche un comportamento incosciente che favorisce il randagismo e va contro al determinarsi di un reato. Infatti l'articolo 727 del Codice Penale cita: chiunque abbandona animali domestici o che abbiano acquisito abitudini alla cattività è punito con l'arresto fino ad 1 anno e con l'ammenda da 1.000 a 10.000 euro, da tenere a mente in estate e non solo.